Prima di tutto dico la verità perché è gratuito e secondariamente perché è importante sapere se si è positivi, asintomatici, tutte queste cose qua. Un'iniziativa apprezzata quella messa in campo dalla Regione per effettuare i tamponi nei luoghi ad alta socialità come le piazze, frequentati soprattutto dai giovani. In piazzale Donatori di Sangue a Mestre sono stati allestiti 2 tendoni della Protezione Civile. Sì, la Protezione Civile è di supporto per questa iniziativa. Qua oggi nel Comune di Venezia abbiamo una quindicina di volontari che hanno allestito in piena sicurezza, come vedete alle mie spalle, diciamo, i tendoni e la zona dove fare i tamponi gratuiti. È un screening generale, diciamo, per i giovani e meno giovani che frequentano le zone della Movida, al centro, con queste belle giornate. Circa 250 i tamponi a disposizione del personale medico. È un test rapido, un tampone nasale, quindi si esegue il test e dopodiché si devono aspettare i 15 minuti per avere la risposta. In caso di positività faremo un tampone nasofaringeo, siamo già d'accordo con il Dipartimento di Prevenzione dell'USL di Mestre che ha collaborato attivamente, li porteremo i tamponi al laboratorio e quindi li seguiranno da un punto di vista, diciamo, normale come si segue un soggetto positivo. Un'iniziativa rivolta prettamente ai giovani con un appello. Abbiamo voluto essere nel cuore dei luoghi frequentati dai nostri ragazzi, che non sono solo la scuola. Ed è un messaggio importante che cerchiamo di dare con questa presenza oggi, perché il tentativo è quello di esorcizzare la scuola, che fosse il punto più protetto dove i ragazzi possono stare, e invece richiamare l'attenzione in questi momenti di ricreazione che chiaramente i nostri giovani cercano e di cui hanno anche bisogno dopo questi mesi faticosi e chiusi, ma che devono essere vissuti con intelligenza e con grande prudenza. Passare il messaggio di dobbiamo volerci bene un po' tutti, fate anche voi la vostra parte, soprattutto per le persone più fragili, più delicate che avete a casa e che avete vicino. Sono molte le priorità di questo momento, sono molte le emergenze ovviamente. Oggi la nostra principale concentrazione deve essere dedicata ai vaccini, sperando che arrivino quanto prima le dosi da essere poi inoculate nelle persone. Dall'altra parte però poi nel momento in cui dovessimo riuscire a chiudere la fase dell'emergenza dobbiamo subito affrontare 2 temi. Il nuovo monoblocco del Lido, quindi un nuovo distretto sanitario, il Lido di Venezia, moderno ed efficiente che rientra nell'operazione Ospedale al Mare, e il nuovo distretto di Marghera.